L'obiettivo è lo stesso, i playoff, e sia Pisana che Gem stanno attraversando un momento difficile che lo mette a repentaglio. Per la squadra di Di Pasquale è diventata un'impresa metterne in campo 8, mentre per Cassetti e Co il gol che ultimamente si fa desiderare moltissimo. Se i padroni di casa sono tallonati dal Peperino, a -3 gli ospiti hanno a 2 lunghezze l'Atletico Fiumicino. Non fare punti significherebbe doversi iniziare a guardare le spalle e lottare per la salvezza. Amici di Fanner, buonasera dal Ciriaci, alla 26esima giornata di Serie A della Lega Calcio a 8. Benvenuti a Pisana Calcio a 8, Gem Calcio a 8. Pisana che giocherà questa sera con un'insolita maglia verde, attaccherà dalla sinistra alla destra dei vostri schermi in questo primo tempo. Gem invece in tradizionale maglia grigio scuro. Andiamo subito anche a leggere la lista dei convocati per la Pisana allenata da Miozzi. C'è con il numero 10 il capocannoniere della Pisana Ruggero Ammassari, Edoardo Casadio ha il 6, Andrea Cesaro numero 7, c'è Diop con il numero 4, il numero 11 è Lucio Gatti, numero 9 per Francesco Liguori, Leopoldo Rodriguez numero 8, Daniele Schiavon numero 5, in porta Adriano Filonardi con ovviamente il numero 1. Primo pallone giocato dalla Pisana, intanto noi andiamo anche a leggere la lista dei convocati del Gem, cominciando da Faccini, Aylan Faccini, numero 3, Matteo De Paola, al numero 7, Alessio De Vitti il 32, Federico Giulitti al numero 9 con l'11, Simone Moreschini, in porta c'è Federico Moser, numero 1, Cristian Parisi, gioca questa sera numero 10, Andrea Petracca ha il numero 6, Marco Santoprete il numero 2. Si riparte con questa palla che viene scodellata da Parisi a far ripartire l'azione offensiva della Pisana. C'era qualche irregolarità probabilmente nel pallone un po' sgonfio. Riparte il Gem con questo calcio di punizione battuto da Santoprete, fa girare Parisi, ancora in possesso di palla, Parisi tenta subito il tiro, primo squillo offensivo del Gem dopo 2 minuti. Parisi va subito in pressing, prova a indurre all'errore Schiavon, si trascina la palla fuori, poi Parisi la riconquista questa palla, butta al centro, arriva a Massari in grande copertura difensiva, subisce anche fallo, subito in avanti da Cesaro, in anticipo va Andrea Petracca che parte, palla al piede, scarica subito su De Paola. Sterza si accentra, va subito al cross e lì davanti arriva il vantaggio del Gem, non può nulla qui l'estremo difensore della Pisana, segna subito Cristian Parisi. Diop avanza, va da Massari, torna indietro, ancora centralmente si passa per Ruggero Ammassari, per lui già 23 gol in questa stagione, pallone poi imbucato centralmente a cercare Cesaro. Non riesce però il suggerimento. Riparte allora il Gem con Parisi sempre che fa girare, c'è il fallo poi di Schiavon che non fa partire a palla al piede Federico Giulitti. Già battuto il Gem preferisce giocare con l'imbucata centrale, sempre a cercare Parisi, Ammassari copre, a rincorrere la sfera va Mamadou Diop che perde però il pallone, c'è subito un'altra occasione per il Gem. Filonardi va corto a sinistra, spergalato il pallone, prova però Cesaro a mantenere il possesso, lo fa bene, gira sulla destra da Lucio Gatti, pallone trascinato, il fallo laterale, fallo a favore, fischiato a favore del Gem da parte del direttore di gara. Arriva Parisi a far girare, ancora Schiavone in opposizione, fallosa però.
Fallo però è stato commesso ai danni di Schiavon, dunque il calcio di punizione è per la Pisana Calcio 8. Dai Leo, occhio alla respinta, bravo! Dai, dai! Massari e Cesaro sul pallone, in due hanno segnato 39 gol in stagione. Parte a Massari, prende la barriera, ancora a Massari, ci riprova con il tiro che viene deviato all'ultimo in calcio d'angolo da Petracca. Ruggero Massari con il sinistro a battere anche il calcio d'angolo, cerca fuori Schiavon, arriva il traversone che è un tiro deviato e lì davanti sbaglia Lucio Gatti, vicinissimo all'1-1 la Pisana. No, non serve andare a pressare, vieni dietro. Non andare a pressare, perché sennò Parisi fa girare, buono il suggerimento sulla sinistra, il cross in mezzo, ci arriva Filonardi che blocca il pallone in area ed evita ulteriori pericoli per i suoi. Lancio lungo di Schiavon, in uscita Moser, ancora in anticipo va a Massari, anticipo che però è falloso. Fallo fischiato ai danni di Marco Santoprete, si rialza, tocco fastidioso subito dal numero 2. Dopo il calcio di punizione però va proprio Santoprete, pallone rimane lì in area di rigore. Parisi, gran tocco di tacco e c'è il raddoppio del Gem. Matteo De Paola segna il 2-0 all'8° minuto di primo tempo, grande assist di Cristian Parisi. A Massari, tocco indietro di Gatti, sempre verso Massari che prova a partire, poi scarica su Gatti in una posizione difficile, riesce però a far passare un pallone per Massari. Santoprete però glielo ruba, pronto a ripartire il Gem Calcio 8 con Parisi, buono il suggerimento sulla sinistra. De Paola alza un campanile che lo induce a perdere questo pallone, subito però in recupero va Parisi che poi tenta il tiro alto sopra la traversa. A Massari, lui l'uomo in più in questa fase iniziale della Pisana, ci prova questa volta a cercare Cesaro in area di rigore, buona la copertura difensiva da parte di Petracca, poi è lui che trascina palla fuori, buono il pressing da parte del numero 11 della Pisana, tanto movimento in qualche modo, ci prova Rodriguez, lasciando però il pallone lì. Qui impreciso il tocco di Alan Faccini. Diop, suggerimento in avanti a cercare Casadio, si trascina palla fuori, suggerimento del numero 4, un po' troppo lontano. Gem da dietro con Santoprete. C'è il pressing su Parisi che riesce ancora una volta con un tocco illuminante a servire De Paola, si passa subito da Elan Faccini, coperto però da un'ottima copertura difensiva da parte di Daniele Schiavon, poi arriva il fischio dell'arbitro, l'ultimo tocco è del giocatore in maglia nera, dunque rimessa dal fondo per la Pisana, subito battuta con Schiavon che parte, palla al piede, allarga a sinistra, tocco ancora una volta che non riesce a far suo Leopoldo Rodriguez. Santoprete, ancora indotto all'errore
Casadio è fortunato però sul rimpallo, conquista la rimessa laterale. Schiavon, centrale questo pallone intercettato da Santoprete. Parisi parte, palla al piede, poi prova ancora con un altro tocco illuminante ad andare verso l'area di rigore. Questa volta Schiavon capisce tutto e butta in fallo laterale. Fallo laterale già battuto, ancora Parisi, uomo in più del Gem Calcio 8, almeno in questa fase di primo tempo. Subito con il cambio di gioco a cercare Moreschini, tenta il tiro di destro, tiro che viene ribattuto e finisce in fallo laterale. Anzi, servizio in avanti a cercare il colpo di testa di Santoprete e vicino in agguato c'era anche Cristian Parisi. Rimessa laterale pisana, ma il Gem ovviamente rimane in pressing offensivo. Schiavon butta palla alla cieca senza cercare nessuno. Gem recupera, riparte con Moser, il colpo di testa a cercare Santoprete. Santoprete ancora con un filtrante che attraversa tutto il campo, ma si perde sul fondo. Dunque la rimessa è quella dal fondo per Adriano Filonardi. Schiavon, il tocco verso Amassari che però non tocca e c'è il 3-0 del Gem Calcio 8. Qui l'errore in fase di disimpegno, Federico Giulietti per il tris del Gem. Poi tocco direttamente in area di rigore, ci ha provato Amassari, Moser si è fatto trovare presente. Alain Faccini, Parisi, Santoprete, tocco in mezzo, Casadio, può ripartire palla al piede, prova il tocco in avanti, ancora una volta un po' troppo alla cieca, il Gem riparte da Moser. Tocco all'indietro Alain Faccini, viene chiamato nuovamente in causa il numero 3, scarica adesso traversone in area di rigore impreciso da parte di De Paola, si perde direttamente sul fondo questo tocco del numero 7 del Gem. Gem che è partita fortissimo, Pisana che ha una formazione di quasi tutti esordienti se si escludono Amassari e ovviamente Andrea Cesaro. Qui il tocco in avanti per Parisi ancora, che prova ad accentrarsi, non va al tiro, prova adesso invece il tiro, è un gol bellissimo quello del 4-0 del Gem, ancora Parisi, palla al piede, non l'ha fermato nessuno e realizza il 4-0 del Gem. Amassari, ancora il tocco a cercare Cesaro che era scattato dalla sinistra, un po' impreciso, Moser recupera. Parisi, il tocco ancora verso il centro, questa volta riesce a coprire Diop che poi va da Amassari. Amassari parte, palla al piede, prova a muoversi fra due, poi richiesto il time out da parte del Gem, si ripartirà da una rimessa laterale a favore della Pisana. Si riparte con la rimessa laterale a favore del Gem, ho sbagliato prima, è stato direttamente Amassari a trascinarsi il pallone in fallo laterale. Tanto un cambio nella Pisana con Mamadou Diop che è andato a ricoprire il ruolo di portiere, è uscito Adriano Filonardi che era un po' dolorante. Alain Faccini parte
ancora numero 3 in possesso, il servizio centrale verso Santoprete. Ancora fa fatica a partire il Gem, poi però riesce con De Paola, tocco per Parisi, va corto Parisi, poi Santoprete ancora sul pallone, Helen Faccini di prima, Parisi ancora verso Faccini, tutto di prima, arriva il cross, un po' su una traiettoria esterna, riesce in qualche modo a coprire la Pisana che tenta poi la ripartenza con Schiavon, migliore fino a questo punto dei suoi. A Massari, vediamo se riesce a inventare qualcosa, il tocco è centrale, lamentano una falla di mano quelli della Pisana, presunto di Santoprete, tanto il Gem riporta ancora una volta però Schiavon, buonissimo il suo controllo e la sua iniziativa, arriva poi lo scarico, il tocco verso Cesaro, arriva il tiro, c'è anche però la risposta di Moser. Palla al piede ancora, a Massari e Schiavon riescono a recuperare il pallone, poi tocco un po' troppo corto di Schiavon che ha cercato Liguori. Alain Faccini verso Marco Santoprete. Santoprete ancora per Faccini, si accentra. Pallone consegnato ancora una volta, sì, non è Parisi, ma è il neoentrato Alessio De Witt. Qualche cambio dopo il time out anche per la panchina del Gem. Cesaro mette a terra, poi gira verso Liguori, buono il tocco e l'iniziativa sempre sulla sinistra, a Massari. Controllo così e così, però rimane in possesso, buono il tocco poi verso Liguori che imbuca centralmente per 2 volte, a Massari in recupero, ottima la sua iniziativa, il fallo però è stato commesso secondo il direttore di gara ai danni proprio di Ruggero Massari. Stavolta parte Cesaro, una sassata quella del numero 7 della Pisana che prova a riaprirla, il 4-1 firmato da Andrea Cesaro, 17° gol in campionato per lui. Massari si è fatto indietro per permettere a Cesaro di andare a tirare, di realizzare questo splendido gol su cui Moser non ha davvero potuto niente. De Witt subito poi per Santoprete, ancora il numero 2 del Gem in possesso, Alain Faccini, c'è il pressing di Liguori, Faccini ancora prova a liberarsi della marcatura stretta del numero 9, scarica da Santoprete che allarga verso destra, bene a cercare Parisi, poi il tocco verso Alessio De Witt, pallone ancora in campo, prova il numero 32 ad andare al cross, ci riesce adesso, attraversa tutta l'area sul secondo palo, pallone viene ribattuto in mezzo, grandissima la giocata di Schiavon e poi blocca Diop. Schiavon ancora a cercare Cesaro, buono il tocco, poi apre a sinistra il numero 7, si alza un traversone a cercare Liguori, intuisce tutto però Moser e blocca il pallone. Santoprete verso Giulitti, il tocco sulla corsa a destra, il pallone in aria e ancora una volta lì davanti c'è Cristian Parisi, non può sbagliare e realizza il 5-1 del Gem. A Massari, Cesaro
Cesaro tenta ancora una volta il tiro, poi sulla ribattuta Liguori a salvare la difesa del Gem. Santoprete, tocco indietro, Gem che può comunque ripartire con tranquillità da dietro in virtù dei 4 gol di vantaggio. Tocco però che arriva in una zona dove non c'è nessuno, allora riparte da una rimessa la Pisana. Possesso che però viene già perso, fase confusa, mette ordine Santoprete, Moser. Ancora Marco Santoprete, il servizio per Parisi che tocca di prima, ancora Parisi, scatta sulla destra, pallone centrale! Eccolo il 6-1 realizzato sempre da Cristian Parisi, una grandissima partita quella del numero 10 del Gem. Ovviamente Parisi è andato a concludere l'azione, a mettere il pallone al centro, con l'assist è stato Alessio De Witt. Ammassari per Cesaro, perde questo pallone il numero 10 della Pisana. Alen Faccini, qui scivola Giulitti, il pallone viene buttato al centro, ancora alla cieca, va Faccini per Moser, tocco corto ancora in area di rigore. Prova poi a partire palla al piede ancora il Gem con Moreschini, torna indietro da Moser, c'è il fallo però sul numero 11 del Gem. Sempre Parisi sul pallone, questa sera davvero straordinaria la prestazione del numero 6 del Gem. Gem che è la quarta difesa del campionato, ma ha avuto tanti problemi in fase realizzativa, non questa sera, approfittando ovviamente delle carenze in organico della Pisana, in particolare Parisi, però è veramente giocatore decisivo, purtroppo per lui solo 13 presenze e 12 gol, questa di stasera è la sua 14ª presenza, però avete già visto come può incidere. Tocco di Ammassari a cercare Cesaro. Cesaro si libera e tenta direttamente la conclusione, alta sopra la traversa. Santoprete, De Witt sulla destra, solito pallone verso l'area di rigore. Liguori apre invece a sinistra, Ammassari, buono il controllo, poi tenta subito la conclusione di poco fuori, grandissimo il tiro però del numero 10 della Pisana. Santoprete, Faccini, ancora palla al piede il numero 2 del Gem, azione sulla destra, Santoprete, tocco indietro, quando ci avviciniamo alla fine del primo tempo tra Pisana e Gem. Santoprete, poi una serie di rimpalli in aria, e arriva il duplice fischio dell'arbitro a sancire la fine del primo tempo. Al Ciriaci è il Gem che conduce 6-1 contro la Pisana. Inizia
Il secondo tempo di Pisana Gem. Gem conduce per 6 reti a 1. La Pisana gioca in 8, questa inconsueta maglia verde, ma comunque ha avuto delle difficoltà evidenti in organico, con diverse assenze anche oggi. Cambio luce un po', attenzione. Pazzesco. A Ciraci si vede l'impossibile. Oddio, facciamo 5 minuti. Scene che gente magri. Le falsa la licenza oggi, ragazzi. Intanto c'è un altro cambio in porta per la Pisana. Diop ha lasciato la maglia rossa del portiere a Lucio Gatti. Fischio dell'arbitro per la ripresa del gioco. Alto il campanile, controllo così e così da parte di Rodriguez. De Paola. Moser. Poi apertura a cercare De Paola, grande anche l'aggancio, poi il sombrero del numero 7 del Gem. Riparte da Moreschini. Fa girare De Witt. Ancora il numero 32 De Witt, buono il servizio sulla corsa, ottima però anche la copertura difensiva di Casadio in fallo laterale. Anzi, in calcio d'angolo, che però è stato battuto corto dal Gem. Va a recuperare il pallone Francesco Liguori, poi riparte Schiavon, palla al piede, sterza ma perde il possesso. Allora iniziativa del Gem che può concretizzarsi con il tocco verso Parisi, che non controlla, il pallone finisce sul fondo, recupera allora Lucio Gatti. Pronto l'appoggio per Schiavon. Liguori, poi colpo di testa, arriva il tiro, ottima la risposta di Gatti. Rodriguez, prova a partire il numero 8 della Pisana, Cesaro, buono il suggerimento verso Liguori per Cesaro, in recupero va Moreschini, ottima la sua iniziativa, va a servire poi Santoprete ma c'è Ammassari ancora fra due, aiutato anche da Liguori, ottima la giocata però di Moreschini, c'è però l'ottimo Schiavon a dire di no, numero 11 del Gem che però rimane in possesso del pallone con Santoprete. Apertura verso Alan Faccini, poi Parisi, tocco troppo lungo per Alessio De Witt. De Witt verso Parisi che gira di prima, indietro da Santoprete. Moreschini. Santoprete. Tocco è per Moreschini, poi buonissimo qui l'iniziativa verso Cesaro, Cesaro ancora si fa ipnotizzare da Moser, ancora Moser a dire di no a Cesaro, poi Liguori, ottimo il recupero del pallone sul rimpallo, un po' sfortunato, ancora però Pisana che riesce a recuperare Ammassari, allarga verso Rodriguez, l'opposizione ma ancora il pallone di Ammassari al centro e c'è Cesaro per il 6-2 della Pisana, l'asse è Ammassari, Cesaro riescono a segnare il 2-6 della Pisana. Tutti quanti, concentrati! Vedete che c'è il gatto in porta! Dai! No, devi parlare brasiliano, se no non vale. C'è il coraggio, provaci! Dai! Facci vedere proprio come paravo! Parisi, tocco indietro, rimorchio Santoprete, Alen Faccini, ancora per Santoprete, occhio in mezzo, tocco per Parisi,
buono, torna in possesso dopo l'1-2 con De Witt, ancora verso De Witt, questa volta c'è Ammassari in recupero del pallone, tenta ancora il servizio verso Cesaro, stavolta poco lungo. De Paola, poi De Witt, l'opposizione di Diop. Moreschini, Santoprete, centrale, De Witt, perde un altro pallone, c'è Ammassari, De Witt va in recupero, ancora Ammassari, aiutato da Liguori. Ammassari ancora, stavolta a cercare Leopoldo Rodriguez, di un attimo non riesce il tap in. Diop si fa sorprendere questa volta, lì però c'è Schiavon a dire di no a De Paola, ancora De Paola, Diop lo segue ma non commette fallo, De Paola allarga da Santoprete, pallone ancora centrale, non trattiene Faccini, Santoprete, ancora il suggerimento, questa volta a destra per De Witt, ottima la risposta di Gatti, Liguori ancora Gem in possesso del pallone, lì davanti De Witt, questa volta Gatti non può niente, è il 7-2 del Gem, segna Alessio De Witt. Cesaro, Ammassari, parte Ammassari, pallone un po' troppo lungo ma va a recuperare, sulla destra Schiavon, centrale, tocco per Cesaro, prova il controllo, non c'è fallo secondo il direttore di gara. De Paola, buono lo scatto, Diop non trattiene, Gatti in qualche modo, buona la risposta. Liguori, ancora Liguori, buono il tocco verso Cesaro che prova a controllare, risposta di Moser, ancora occasionissima sui piedi di Cesaro. Cesaro, asse ancora con Ammassari, partecipa anche Liguori, tocco per Cesaro, impreciso, prova a recuperare Rodriguez, De Paola torna indietro, Moser, Giulitti, scusate, ancora Giulitti, poi il tocco per Liguori, riesce a partire il numero 9 della Pisana, Liguori ancora, Santoprete non lo trattiene, Liguori sterza, butta al centro, c'è una buona opposizione da parte di Petracca. Moser, l'apertura verso Giulitti, controllo così e così, poi alla fine rimane in possesso del pallone il numero 9, torna indietro, tocco un po' impreciso, prova Rodriguez ad andare in opposizione ma c'è De Paola per De Witt che tenta il tiro, c'è una deviazione, calcio d'angolo. De Witt, apertura di Parisi, cambio di gioco sulla sinistra, Liguori, De Paola tenta la conclusione, esce fuori, Gatti la vede uscire. Schiavon, parte palla al piede, Schiavon che sta avanzando, tenta direttamente il tiro, Moser non trattiene, nessuno in maglia verde lì davanti pronto ad aggredire la porta del Gem. Dicevo del cambio tattico fatto dalla Pisana,
ovviamente deve recuperare 5 gol, quindi Schiavon salirà in avanti. Lì fuori, scusatemi, lì in difesa giocheranno più stretti Edoardo Casadio e Mamadou Diop. Gatti per Schiavon, ancora con licenza di partire, palla al piede. Schiavon preferisce invece il tocco nell'opposizione. Rodriguez tocca bene di prima per Ammassari, pallone allargato sulla destra da Liguori, cerca ancora Ammassari, copre la difesa del Gem, campanile altissimo a cercare il controllo di De Paola, poi proprio De Paola commette il fallo su Schiavon, già battuto. Ammassari, Cesaro ancora tenta la conclusione di poco fuori. Apertura sulla sinistra, non c'è stato il tocco di Casadio, rimessa dal fondo. Schiavon, ancora apertura verso Cesaro, grande aggancio quello del numero 7 che poi prova ancora il tiro che viene murato. Riparte allora il Gem in contropiede. Diop prova ad andare contro De Paola, De Paola lo supera, tenta la conclusione, prende il palo esterno il numero 7 del Gem. Ammassari perde un brutto pallone. Santopete prova a piazzarla, gran risposta quella di Gatti, poi Parisi a mettere in mezzo Schiavon a salvare la Pisana. Ammassari tenta il contropiede della Pisana dove ha sempre saputo far bene Rodriguez, tocco per Ammassari, grandissimo gol della Pisana, è quello del 7-3, ma è davvero una grandissima azione concretizzata da Ruggero Ammassari. Siamo a metà del secondo tempo, Pisana ancora sotto di 4 gol. Ho visto però che davvero sa far bene questa squadra, soprattutto quando attacca. Massari e Cesaro sono effettivamente giocatori particolarmente convincenti. Pisana che sì, è in difficoltà, ma con i 3 gol di oggi sarà a 108 gol realizzati. Schiavon allarga per Cesaro, tocco in mezzo per Liguori, di pochissimo riesce Moser a negare il gol del 4-7 della Pisana. E l'avete visto anche in questa azione quanto è importante il potenziale offensivo della Pisana. Vi dicevo 108 gol realizzati, poi vedremo quanto avrà fatto il testaccio. Le due squadre partivano entrambe da 105 gol segnati, sono entrambi ovviamente il miglior attacco della Lega. Diop, il colpo di testa a spazzare fuori, tocco di De Paola invece a ribadire dentro, poi De Witt, ed è l'8-3 del Gem calcio 8. Diop non riesce a spazzare e su questo pallone si avventa benissimo il numero 32 del Gem, 8-3. Mancano 10 minuti alla fine della partita. Ammassari, Cesaro, ancora tiro di Cesaro murato, rimessa in zona d'attacco per la Pisana. Tocco indietro verso Schiavon, un po' di tacco.
Massari attaccato, si gira in dribbling, prova a partire, disorienta De Witt, poi va al cambio di gioco sulla sinistra, Schiavon, su di lui c'è De Paola, ancora Schiavon a recuperare il pallone con caparbietà, il numero 5 della Pisana, ancora però si perde in una zona ad alta densità di maglia nere, riesce però a scaricare bene sulla destra, dove c'è Casadio, scarica adesso questo pallone, Cesaro a Massari ancora, conclusione che viene strozzata, poi lì il tocco è verso Rodriguez, rimane in possesso Rodriguez, ancora De Paola in ripiegamento difensivo, riesce a disorientare Rodriguez, poi è lui l'ultimo a toccare, ha cercato una deviazione di un avversario senza trovarla, la rimessa dunque è del Gem, già battuta, tocco di De Paola, 1-2 con Moser. Poi un suggerimento, si perde nel nulla però. Diop, Gatti, tocco di testa a Massari, buono il tocco di Massari, poi Schiavon allarga a destra verso Liguori, poi Schiavon tenta la conclusione che viene murata. Cesaro verso Massari, Cesaro, Schiavon per Cesaro, ancora verso Schiavon in area di rigore, prova a girarsi Schiavon, la conclusione, c'è la risposta di Moser. Casadio, palla al piede, tocca verso il centro, subisce fallo. Parte Cesaro, spara alto sopra la traversa. Giulitti, ancora Giulitti, Rodriguez riesce a intercettare, poi Schiavon a Massari, prova a partire, il tocco è sempre verso Cesaro che si gira, va alla conclusione di poco fuori. A Massari, batte corto questo calcio d'angolo per Casadio che prova la percussione, prova addirittura il tiro, c'è la risposta di Moser. Altro calcio d'angolo già battuto verso Massari, anche lui alla conclusione, questa volta si spegne al lato della porta difesa da Moser. De Witt, tocco fuori, Diop a Massari, il tocco è verso Cesaro, grande stop e conclusione. Prova ad andare in pressing Rodriguez, riesce invece addirittura a Diop, buono il servizio verso Massari, subito a cercare Cesaro, tocco un po' impreciso. Tocco è verso Parisi, poi De Witt a cercare ancora Parisi, ancora un ottimo asse quello tra il numero 32 e 10 del Gem, a realizzare il gol del 9-3 è andato Cristian Parisi.
Cesaro, Schiavon, a Massari, asse con Schiavon, poi Cesaro, rimessa laterale verso Schiavon, gira Schiavon, prova a partire, conquista un buon calcio d'angolo. Pronto a batterlo a Massari, a cercare Cesaro, conclusione che viene strozzata. Poi il Gem decide di spazzare senza andare a costruire un'azione. Schiavon. Schiavon ancora, Liguori, sbagliato il tocco. Recupera allora il Gem. De Paola, anzi scusatemi, Giulitti, Santoprete, tutto di prima il Gem, mette il pallone a terra De Paola, arriva il cross in area di rigore, spazza fuori Schiavon, poi Diop non riesce a far ripartire l'azione, serve un pallone alla fine a De Paola che però spara di poco alto sopra la traversa, un buon tiro a giro comunque. Casadio allarga a destra da Liguori, Schiavon rimane in possesso, subisce anche il fallo. Schiavon per Ammassari, Liguori, il tocco a cercare Cesaro, Cesaro ancora tenta di far partire il cross, ci riesce da una posizione impensabile. Andrea Cesaro è riuscito a far partire un pallone che ha attraversato minacciosamente tutta l'area di rigore, non è riuscito Rodriguez a coordinare il tiro. Qui Casadio riesce a coprire l'iniziativa sulla sinistra del Gem, agiva con due uomini, Alan Faccini e Alessio De Witt, squadra di Caleca, che conquista questa sera 3 punti molto importanti per la zona playoff. Intanto tocca ancora in avanti a cercare Ammassari, blocca Moser, allarga a destra De Paola, ancora Alessio De Witt, tenta il tiro a giro, la conclusione dalla distanza, poi va ad aprire sulla destra dove c'è sempre Cristian Parisi, Giulitti, all'indietro per Santoprete, Alan Faccini, tocco ancora a destra a cercare Parisi, ancora buon controllo del numero 10 del Gem, poi ancora asse per il cambio di gioco verso sinistra, tocco un po' troppo lungo quello di Giulitti, la Pisana si conquista una rimessa laterale, va a batterla verso Schiavon, Schiavon il tocco verso Cesaro, gran controllo ancora Cesaro, ci ha provato, stavolta ha sparato fuori. Battuto il calcio d'angolo, ancora il servizio verso Cesaro, provato con la conclusione al volo di esecuzione comunque particolarmente gravosa. Diop solo, Schiavon, ancora partenza di Schiavon, poi va da Massari, Schiavon ancora, prova a partire in una zona ad alta densità però di maglie nere, tocco all'indietro, poi alto il campanile, arriva il triplice fischio dell'arbitro, nulla da fare per la Pisana, ancora una volta pesano le troppe difficoltà in organico, ne segna 3 di gol alla fine, ma il Gem stradomina e vince 9-3.